Grazie! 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 Jasně! Měliš zaměř to cometovala. Kapitán kapitán! Posuň to! Ven to! Sì! Sì, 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 Sì Sì! o no dove o no scambi come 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 Buongiorno, buongiorno. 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 No, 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 no. No to me strado, con te soni! Vottamo, vottamo, vottamo! Vottamo. Bracchen, vieni tam, vieni tam! Vieni a tutti, vieni tam! Vieni da un povere ten povere. Voi da l'apro, tutti, tutti, ancora! Toma, non c'è un'escrita! Tomasi, non lo sopravvi! Non c'è il gioco, non c'è il gioco! Non c'è il gioco, non c'è il gioco! È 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 il gioco! Hai, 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 hai! Oggi che, rimanano! Oggi sa sonano dici, e non c'è il gioco! Il gioco la tua, hai! È il gioco, vai! Non c'è nessuno. Buongiorno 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 Tumby Buongiorno Buongiorno Sp страх Jam Sì, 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 sì. Oggi, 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 Oggi. Oggi, Oggi, Oggi. Oggi, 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 Oggi. Oggi, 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 Oggi. Oggi, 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 Oggi. Oggi, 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 Oggi. Oggi, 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 Oggi.